Il comune di Salerno sta studiando delle soluzioni alternative per evitare degli assembramenti anche all'esterno di luoghi come la villa comunale, dove per evitare afflussi pericolosi all'interno, alla fine, già nel primo weekend con le luci accese, si sono registrati gruppi di persone in attesa anche all'esterno in alcuni punti. La conferma è arrivata questa mattina dal sindaco di Salerno, che a margine della sua partecipazione alla conferenza stampa per illustrare le novità del piano di raccolta differenziata ha tracciato un bilancio del primo weekend con luci d'artista, riferendosi anche al provvedimento adottato di concerto con la prefettura di Salerno di chiudere alcune strade laddove la presenza di persone può generare assembramenti e risultare dunque pericolosa. Ma la vera novità per Luci d'Artista arriverà con il prossimo weekend, quando i visitatori potranno usufruire del nuovo parcheggio di Piazza della Libertà. Noi abbiamo un piano di sicurezza che è stato approvato, è stato affidato con una regolare gara, è stato approvato e viene attuato. L'altro ieri è stata una giornata di start, e quindi è servita ad affinare una serie di aspetti che andranno considerati nelle prossime tornate. C'è da dire che c'è un'affluenza importante di visitatori, e credo che questo faccia bene naturalmente all'economia, faccia bene ai traffici commerciali e ai vari segmenti che trovano sollievo da una presenza di turisti, di cittadini. Naturalmente sono scattati dei meccanismi di chiusura in alcune strade, perché il piano di sicurezza prevedeva l'uso di steward che, arrivato a un certo punto, quando si superavano le soglie consentite, deviavano i cittadini per altre strade. Una criticità della villa comunale, rispetto alla quale ho chiesto ai responsabili del settore di fare in modo che sabato prossimo, nei giorni a venire, soprattutto quelli cospicui, nei giorni di festa, non si verifichi, cioè noi non facciamo entrare le persone contandole all'interno della villa comunale, dobbiamo fare in modo che non si assembrino all'ingresso.